musica ha fatto una palla una palla così non la spemma di pelli di pollo e sai che è venuto a vederlo? tutti i pesci proprio a galla a galla a galla per vedere tutta questa roba per vedere che cosa fio da pollo figlio da pollo scuuuus ciao questo è un saluto mio di giorgiola scusate è il nostro saluto non ce lo copiate c'è il copirai lo rifacciamo lo stiamo rifacendo lo stiamo rifacendo il nostro saluto sto un po' più in là con un cuore vagabondo che di regole non ne ha la mia vita la mia vita è una regola e rai ooooo l'anima mia non l'avete messo ooooh l'anima mia non l'avete messo che lei non l'è messo ma se non l'hanno messa arriva adesso ma hai pensato cosa mi mangiavo ecco la Why?